Dipingere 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 Fortunato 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 Già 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 Saltare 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 Giro Giro Combattimento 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 Grande grande parco mostrare classe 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 dipingere affortunato affortunato già già saltare giro giro combattimento combattimento grande grande parco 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 mostrare mostrare classe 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 sapone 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 pochi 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato studia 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 notte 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 d diligente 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 Solino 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 Bruciare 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 Orecchio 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 Raccogliere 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 Sapone Sapone Pochi Pochi A buon mercato A buon mercato Studia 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 Notte Notte Diligente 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 Solino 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 Bruciare Bruciare Orecchio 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 Raccogliere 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 Tupazzo Tupazzo Neve Blu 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 Impiegato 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 Popolare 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 Speciale Speciale Importa Importa Tigre Click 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 Caldo Caldo Direttore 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 Tupazzo di neve Tupazzo di neve Blu Blu Impiegato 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 Popolare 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 Speciale Speciale Importa Importa うん Tic Tic Ti Tigre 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 Clic Tigre Plic direttore e e e e appena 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 raggiungere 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 vero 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 freddo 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 fa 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 fumo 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 posare parete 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 maschio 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 e e e appena appena raggiungere raggiungere vero vero freddo freddo fa fa fumo fumo posare parete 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 maschio maschio dritto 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 insieme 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 inviare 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 personaggio Personaggio Buco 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 Vestito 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 Evento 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 Vestito Evento Vestito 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 Buco Buco Vestito Vestito Evento Evento Bello Bello Esame Esame Che cola Che cola Obedire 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 Capitale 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 Avvocato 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 Nessuno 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 Palla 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 Tomba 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 Luci del Sole Luci del Sole Luci del Sole Luci del Sole Ingegnare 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 Ingegnere Grazie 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 Catturare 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 Obbedire Obbedire Capitale Capitale Avvocato Avvocato Nessuno Nessuno Palla Palla Tomba Tomba LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE Ingegnere Ingegnere Grazie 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 Catturare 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 RISO RISO LONTANO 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 INSETTO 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 bei Catturare собирare modificati scoprire dns scoprire ..... scoprire astuccio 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 terra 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 ascolta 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 riso riso animale animale lontano lontano insetto insetto chiaro chiaro scegliere scoprire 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 astuccio astuccio terra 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 ascolta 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 cavallo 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 tutti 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 inventare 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 significare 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo al di fuori al di fuori al di fuori consigliare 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 mettere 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 davanti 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 rosa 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 cavallo cavallo tutti tutti inventare inventare significare significare essere d'accordo essere d'accordo al di fuori al di fuori consigliare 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 mettere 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 davanti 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 rosa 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 assonnato assonnato cuore cuore portafortuna portafortuna rilassare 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 bottegaio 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 attore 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 nuova nuovo nuovo chiesa chiesa classico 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 nebbioso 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 assonnato assonnato cuore cuore portafortuna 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 rilassare rilassare comune maggiore musplets cuore botegaio autore attore Nuovo Chiesa Chiesa Classico Nebbioso Nebbioso Benvenuto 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 Plastica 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 Hamburger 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 Nulla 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 Sito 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 Web Sito Web Sito Web Lungo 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 Tacchino Tacchino Asciutto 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 Grafico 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 Io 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 Benvenuto Benvenuto Plastica Plastica Hamburger Hamburger Nulla Nulla Sito Web Sito Web Lungo Lungo Tacchino Tacchino Asciutto Asciutto Grafico Grafico Io Io Scivolare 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 Fortuna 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 Vincere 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 scorta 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 coda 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 spingere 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 traffico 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 ridere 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 space shuttle space shuttle space shuttle friggere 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 scivolare scivolare fortuna fortuna vincere vincere scorta scorta coda coda spingere spingere traffico ridere ridere space shuttle space shuttle friggere friggere vendere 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 biblioteca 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 Presto. Ape. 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 Casco. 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 Gamba. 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 Selvaggio. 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 Intelligente. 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 intelligente cucinare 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 ciclo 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 vendere vendere biblioteca biblioteca presto presto ape ape casco casco gamba gamba selvaggio selvaggio intelligente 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 cucinare cucinare ciclo ciclo lato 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 metà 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 straniero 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 a partire dal a partire dal a partire dal biglietto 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 attività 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 poesia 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 ventoso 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 pianta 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 lato lato metà metà straniero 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 biglietto attività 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 poesia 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 ventoso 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 pianta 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 angolo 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 stupefacente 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 qui posta posta collegare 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 punto punto angolo angolo sopravvivenza sopravvivenza rifiuto rifiuto angelo angelo stupefacente stupefacente bisogno bisogno qui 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 posta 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 collegare collegare albero albero avanti avanti maglietta maglietta mattina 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 scienziato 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 strano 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 giocare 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 ferrovia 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 Uomo d'affari Maglietta Maglietta Mattina Mattina Scienziato Scienziato Strano Strano Giocare Giocare Per Per Ferrovia Ferrovia Bere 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 Famoso Famoso Per Pagare Costruzione Costruzione Perché? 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 Tavola Tenere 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 Me stessa Me stessa Me stessa Me stessa Soldato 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 Passaggio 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 Be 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 Famoso Famoso Pagare Pagare Costruzione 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 tenere me stessa soldato passaggio passaggio invitare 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 marcatore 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 squillare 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 signore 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 mercato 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 strada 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 storico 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 galleggiante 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 calendario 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 inquinare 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 Invitare Invitare Marcatore Marcatore Squillare Squillare Signore Signore Mercato Mercato Strada Strada Storico Storico Galleggiante Galleggiante Calendario Calendario Inquinare Inquinare Permettere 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 Ambiente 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 durante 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 assente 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 piangere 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 cura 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 nome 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 domanda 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 anche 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 rapporto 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 permettere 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 ambiente ambiente durante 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 assente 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 piangere piangere l'ambiente cura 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 anche anche rapporto rapporto taglia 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 ciotola Ciotola Orgoglioso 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 Modificare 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 Simpatico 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 Ritorno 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 Nuvoloso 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 Perdere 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 Genere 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 Bianca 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 Taglia Taglia Ciotola Ciotola Orgoglioso Orgoglioso Modificare Modificare Simpatico Simpatico Ritorno Ritorno Nuvoloso Nuvoloso Perdere Perdere Genere Genere Bianca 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 Ciao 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 Attività Commerciale mentre secchio obiettivo povero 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 maestro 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 caccia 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 rettangolo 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 sembrè sembrè febbre ciao ciao attività commerciale attività commerciale mentre mentre secchio secchio obiettivo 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 povero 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 maestro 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 caccia caccia rettangolo rettangolo febbre febbre banana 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 ufficio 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 viaggio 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 nebbia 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 internet internet bloccare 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 cartolina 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 veloce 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 tredici la neve la neve la neve la neve banana banana ufficio ufficio viaggio viaggio nebbia nebbia internet internet bloccare bloccare cartolina cartolina veloce veloce tredici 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 la neve la neve informazione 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 Nevoso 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Noi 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 Rumore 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 Un altro Un altro Un altro Divestente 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 Natura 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 Introdurre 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 Diventare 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 Informazione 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 Nevoso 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Noi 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 Divertente Natura Natura Introdurre Introdurre Diventare Diventare Quartiere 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 Perdere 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 Uovo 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 Simbolo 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 Differenza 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 totale totale la minestra la minestra la minestra onesto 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 quartiere perdere uovo uovo solitario simbolo simbolo differenza differenza totale totale la minestra la minestra onesto onesto vedere vedere semplice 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 difficile difficile semplice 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 Senza. Fretta. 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 Mossa. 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 Volontario. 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 Favola. Favola. Savola. Favola. Fallire. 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 Opinione Semplice Cane Cane Difficile Difficile Senza Senza Fretta Fretta Mossa Mossa Volontario Volontario Favola Favola Fallire Fallire Opinione Opinione Combattente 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 Salvare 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 Ricco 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 Cartone Cartone Animato Cartone Animato Cartone Animato Ralligrare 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 Roccia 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 Gettare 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 Nascondere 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 Combattente Combattente Salvare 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 Itinerario Itinerario Ricco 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 Altro Altro Cartone animato Cartone animato Ralligrare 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 Roccia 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 Gettare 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 Nascondere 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 Fatto Fatto Forte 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 Dio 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 Taglio Taglio Di capelli Dio Negozio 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 Capo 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 Conservare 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 Giro turistico Giro turistico Giro turistico Accadere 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 Fatto Fatto Forte Forte Dio Dio Alimentazione Alimentazione Taglio di capelli Taglio di capelli Negozio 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 Capo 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 Conservare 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 Giro turistico Giro turistico Giro turistico Accadere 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 Sussurro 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 Cerchio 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 Buio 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 far cadere far cadere sopra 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 ragazzo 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 bene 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 posto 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 macchina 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 sussurro sussurro cerchio cerchio buio buio far cadere far cadere far cadere bene sulle scaends tutti i sessi tenni posto debole debole macchina macchina sciare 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 tu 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 costoso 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 messaggio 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 ordine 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 pasto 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 amico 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 comunicare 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 qualche qualche volta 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 moglie sciare tu costoso costoso messaggio messaggio ordine ordine pasto amico amico comunicare comunicare qualche volta qualche volta moglie moglie presidente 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 proprio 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 morbido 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 città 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 protecario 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 medicina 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 corridore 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 com Cameriere Salute Presidente Proprio Morbido Città Città Protecario Medicina Corridore Corridore Soleggiato Soleggiato Cameriere Cameriere Salute Salute Il giro Il giro Il giro Il giro Il giro Scuotere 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 Mezzo Presto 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 Lezione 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 sinistra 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 piano piano pieno pieno spazio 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 prestare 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 ghiglio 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 il giro il giro scuotere scuotere mezzo mezzo presto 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 lezione lezione sinistra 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 pieno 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 spazio spazio prestare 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 ghiglio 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 come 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 torta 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 elettrico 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 scusa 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 isola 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 servizio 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 aquilone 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 luminosa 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 miele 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 giù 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 l'uomo ma di il i i l'uomo scusa scusa isola isola servizio servizio aquilone luminosa miele giù giù partire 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 per cento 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 riga incontro ragionare rispetto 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 veicolo veicolo partire per cento telescopio telescopio essere essere riga riga incontro incontro ragionare ragionare rispetto rispetto veicolo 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 avere cielo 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 temperatura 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 e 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 piovoso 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 venire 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 nato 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 costruire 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 sottrarre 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 salutare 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 avere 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 cielo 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 temperatura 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 natur piovoso esempio piovoso piovoso venire nato nato costruire costruire sottrarre sottrarre salutare salutare sicurezza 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 lieto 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 dentista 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 cercare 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 sembrare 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 immaginare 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 nube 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 mais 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 coraggioso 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 luna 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 sicurezza sicurezza lieto lieto luna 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 immaginare immaginare nube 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 mais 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 luna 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 Giallo, giallo, luce, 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 intelligente. Stasera, giocattolo, giocattolo. Drago, vacanza, fresco, fresco. Futuro, futuro. Su, su. Su, giallo, giallo, luce, luce. Intelligente. Intelligente. Come. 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 riciclare lento danno i soldi i soldi pesse porto passaporto regina regina artista artista credere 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 ricorda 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 come riciclare riciclare lento lento danno danno i soldi i soldi i soldi i soldi i soldi Regina Artista Credere Ricorda A A A A Eccellente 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 Pericoloso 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 Suggerire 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 Passato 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 Forbici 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 Impressionare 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 scienza pianista madre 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 a eccellente eccellente pericoloso pericoloso suggerire suggerire passato passato forbici forbici impressionare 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 scienza scienza pianista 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 madre madre sicuro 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 sentire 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 autista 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 elemosinare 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 Aereo Mite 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 Dimenticare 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 Violento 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dai un'occhiata Elettronico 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 sicuro sicuro sentire sentire autista elemosinare aereo mite mite dimenticare dimenticare violento violento dai un'occhiata dai un'occhiata elettronico elettronico marrone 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 importante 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 attraverso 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 segreto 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 fuoco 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 principale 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 fratello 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 ancora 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 preferito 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 nelle vicinanze nelle vicinanze nelle vicinanze marrone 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 importante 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 attraverso attraverso segreto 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 fuoco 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 principale principale fratello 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 Nelle vicinanze